avuto un buon riscontro di pubblico lo stand che il Libero Consorzio Comunale della provincia di Agrigento ha realizzato all'interno della BIT, Borsa Internazionale del Turismo, svoltosi a Milano dal 12 al 14 febbraio scorso. Sono stati circa 200 i buyers internazionali che hanno visitato lo spazio espositivo realizzato nell'ambito del lancio del marchio d'aria, istituito dal Libero Consorzio della provincia di Agrigento e finanziato dall'Unione Europea, che ha visto la partecipazione di tanti operatori turistici agrigentini che per l'occasione hanno illustrato le tipicità turistiche della nostra provincia. A coordinare le attività dello stand del marchio d'aria del Libero Consorzio Comunale della provincia di Agrigento alla BIT Francesco Di Noto, con la direzione affidata alla dottoressa Giuseppina Miccichè, che ha illustrato le finalità del marchio d'aria. Siamo presenti noi alla BIT già da diversi anni. Quest'anno non potevamo mancare a questo appuntamento, appunto per presentare questo nuovo prodotto turistico che è il marchio d'aria di Agrigento, terra di storia, di natura ed enogastronomia. È un progetto finanziato dalla Comunità Europea e si tratta di un nuovo modello di promozione turistica. Il marchio praticamente, che cos'è il marchio? Il marchio è un brand identificativo del nostro territorio, è un brand di prodotti di qualità e di eccellenza, quindi è uno strumento per distinguere e differenziare sul mercato turistico un paniere di prodotti plurisettoriali che vanno dalla ristorazione alla ricettività, ai beni archeologici, culturali, ambientali, ma anche prodotti delle aziende, diciamo, enogastronomiche e artigianali. Positivi riscontri per il marchio d'aria e per la presenza alla BIT di Milano, la più importante fiera del turismo italiano, da parte degli operatori turistici agrigentini. Sono veramente grato a quello che è il consorzio e la possibilità che ci viene data per la partecipazione alla BIT, perché per noi, essendo una prima esperienza, però siamo lieti e fieri di essere qui a rappresentare Agrigento e i prodotti tipici che in quella zona vengono realizzati, perché appunto lo scopo di Io Mangio Siciliano è far conoscere le eccellenze siciliane e i prodotti che la nostra fantastica terra offre. Io rappresento Scoprimenfi, un'associazione che si occupa di promozione del territorio. Noi, con una grande e forte collaborazione con le aziende del territorio, supportiamo tutti i turisti che hanno voglia di visitare un territorio ancora incontaminato. La nostra presenza alla BIT è di grande importanza proprio perché vogliamo far conoscere il nostro territorio attraverso quindi la promozione del marchio d'aria ancora a turisti che insomma non conoscono questo meraviglioso posto. Un'ottima idea questo dei marchi d'aria, finalmente la provincia di Agrigento si unisce e rappresenta tutte le aziende locali, tutte le aziende agrigentine in un unico marchio, le eccellenze agrigentine rappresentate dalla provincia. Io posso umilmente dire, visto che mi occupo di turismo, che questa è la migliore idea in assoluto che la provincia abbia potuto fare ultimamente, negli ultimi 20 anni penso. Il marchio d'aria sarà utilizzato per realizzare nel territorio della provincia di Agrigento una rete di servizi sia pubblici che privati che puntino ad innalzare la qualità complessiva dell'area turistica, finalizzata a migliorarne la competitività. Questa iniziativa sarà di supporto a quei soggetti presenti nel territorio, al fine di valorizzare e promuovere aspetti che costituiscono le tipicità e i tesori dell'agrigentino. Tali specificità storiche, naturali ed enogastronomiche della provincia, promosse e commercializzate in maniera adeguata, esaltando le qualità territoriali, saranno in grado di caratterizzare al meglio il prodotto turistico e favorirne la vendita. La creazione del marchio d'aria permetterà di valorizzare gli aspetti positivi che il territorio offre a coloro che sono interessati a visitarlo. Ciò avverrà mediante il coinvolgimento attivo di tutti coloro che portano e traggono interessi da questo settore così importante per la provincia di Agrigento. Ciò avrà un'applicazione operativa con l'istituzione di un comitato di coordinamento del marchio. Potranno aderire al marchio d'aria tutte le imprese del turismo, della ristorazione, gli agroalimentari e artigiane. Le aziende che vogliono aderire dovranno uniformarsi a delle regole stabilite con il regolamento d'uso del marchio e i disciplinari. Per maggiori informazioni potete vedere il sito www.discoveryagrigento.it.
Numerosi riferimenti al territorio agrigentino fatti dall'assessore regionale al turismo Cleo Licalzi nel corso della conferenza stampa di presentazione dell'offerta turistica dell'isola sul turismo relazionale, citando anche Cianciana con l'albergo diffuso, l'eremo della Quisquina per il turismo religioso, il territorio dei Sicani per il turismo sui parchi, la Valle dei Templi per i beni culturali e il brand UNESCO. Noi intendiamo usare queste buone pratiche, come a Cianciana c'è la seconda casa con una percentuale, mi hanno detto, del 12% di inglesi che sono di inglesi o comunque di non italiani che hanno il domicilio presso la città di Cianciana. Ugualmente, per esempio, nei Nebrodi portiamo un'esperienza di albergo diffuso che ha appena ritirato 20 giorni fa il premio con il progetto più innovativo di turismo alla Fiera Internazionale di Madrid. Allora queste forme sempre di più cercano di accogliere in Sicilia forme di turismo che fanno vivere le nostre peculiarità. Il territorio di Cianciana è straordinario, che insieme a Favara, per esempio, va a rivalutare tutta quella zona dei Monti Sicani in un contesto competitivo che non sarebbe stato possibile se non aprenderci a nuove forme di ricettività. Parlava anche di turismo religioso, inserendo anche nel circuito, nel sentiero, anche l'eremo di Quisquina e anche altre zone, però ecco, cito sempre riferimento alla nostra provincia. Allora, il turismo religioso, parlo sempre di circuito religioso naturalistico, quindi riuscendo a far vivere le bellezze della nostra terra insieme alle bellezze. Allora, rispetto alla vostra terra chiaramente c'è quello straordinario passaggio che va da Santa Rosalia a Palermo all'eremo della Quisquina, attraversando quindi uno straordinario territorio che viene vissuto in una forma ancora più moderna del Cammino di Santiago, quindi è offerto non solo ai pellegrini ma al turista che se lo vuole godere in bicicletta, in motocicletta, in qualsiasi altro mezzo, e devo dire andando a usufruire di una ricettività anche qui diffusa, cioè con un turismo relazionale che lo fa camminare e sostare nei nostri luoghi. Questo perché per noi il turismo è sempre più una forma di sviluppo economico del territorio, quindi non serve semplicemente per l'azienda turistica in senso stretto, ma deve sempre più ampliare il mercato commerciale, industriale, artigianale, quello di cui il territorio è assolutamente ricco e che in questo momento è indebolito dalla crisi generale, quindi vogliamo rigenerarlo attraverso il turismo. Ecco, ricordiamo anche la strada degli scrittori, lei ne ha fatto un cenno parlando anche con Camilleri, ma ricordando anche chiaramente Racalmuto, Sciascia e tanti altri. La strada dei scrittori nasce, diciamo, nel territorio di Racalmuto, perché nasce inizialmente dalla triade Camilleri, Pirandello, Sciascia, ma viene assolutamente estesa a un territorio più ampio. Io credo che la tipologia di narrare un territorio attraverso i luoghi della letteratura sia uno straordinario modo di attrarre il turista, quindi ho accolto con grande interesse il progetto della strada dei scrittori e lo intendo, diciamo, espandere in tutta la Sicilia, ma credo che sia soprattutto un progetto che ci narra la Sicilia come poche altre immagini possono renderci. Parlava anche, giusto per concludere, del Parco dei Sicani, inserito in questo tour anche di valorizzazione di un turismo rurale, anche enogastronomico. Se parlo di turismo relazionale ed ecosostenibile, nel vostro territorio non può che identificarsi con i Monti Sicani, quindi diciamo, il progetto relazionale serve proprio per unire a quelli che sono dei poli di attrazione più classici che adesso però rivaluteremo attraverso l'UNESCO, come può essere la Valle dei Templi o come può essere Sciacca per il turismo termale che intendo ammettere. Insieme a questi l'offerta turistica della Sicilia deve completarsi con un'offerta di turismo relazionale. Questo riguarda le aree interne, quindi tutte quelle aree in qualche modo caratterizzate da un forte impianto culturale, naturale ed ambientale di turismo sempre più ecosostenibile, e i Monti Sicani sicuramente sono un territorio altamente candidato a poter avere un ruolo importante in questo segmento. Tra i valori attrattivi, non ultimo, c'è quello della disabilità. Un'attenzione che sempre più vada verso un'integrazione di persone il cui viaggio è un'esperienza più complessa. Ma è un'esperienza, quindi deve essere goduta insieme a tutta l'altra popolazione, quindi sono i circuiti che devono essere sempre resi più accessibili al turismo, ma non penso assolutamente a dei circuiti destinati a queste persone, però penso a delle guide turistiche con linguaggio LIS presso gli stessi siti dove gli altri fruiscono. Penso che il turismo relazionale sia una forma che deve essere sempre più ecosostenibile e quindi attenta al turismo accessibile, è una forma di turismo che ben si adatta per esempio alle persone anziane che ancora hanno voglia di godere stili di vita di vacanza, che magari hanno delle difficoltà specifiche, quindi penso a un'attenzione specifica in ognuno dei sistemi turistici di cui abbiamo parlato prima. Alcuni sono più pronti per avere la riduzione delle barriere che ne permettono l'accessibilità, altri sono meno pronti, però noi puntiamo a considerarlo un'attenzione dei nostri percorsi turistici. Insomma, la regione siciliana punta tanto sul turismo.
credo che l'economia della regione siciliana si punta sul turismo, cultura e natura ed enogastronomia. Diciamo che la nostra forza competitiva in un momento in cui c'è una crisi veramente significativa che sta veramente mettendo in ginocchio tanti sistemi, possiamo rinascere soltanto se attraverso la navetta turismo, come piace chiamarla a me, facciamo rinvigorire anche i settori commerciali, artigianali, commerciali e creiamo nuove opportunità occupazionali per il sistema complessivo. Non possiamo non parlare di Expo 2015, siamo qua a Milano, ecco, so che avete tante cose in cantiere, se ce ne anticipa qualcuno, proprio come la Sicilia come sarà presente a Expo 2015? La Sicilia ha una presenza significativa a Expo Sicilia, prima di tutto perché sarà presente per tutto il periodo di manifestazione all'interno del padiglione Italia, in uno degli spazi più ampli, dove che vede la compartecipazione di agricoltura, attività produttive soprattutto, beni culturali e turismo come un'unica entità di regia proprio per riuscire a realizzare questo processo di sviluppo economico, però è anche la Sicilia l'unico partner pubblico dell'Expo attraverso il biocluster mediterraneo, quindi una doppia esposizione. Dal punto di vista dell'assessore al turismo, io vedo l'Expo come un'immensa opportunità per mostrare la Sicilia, non cadiamo nel tranello di pensare che il visitatore che dall'altra parte del mondo si è presentato a Milano ante Expo prosegui la sua vacanza, ma la conosce, quindi quella è una vetrina, e la conosce come? Col turismo relazionale e l'enogastronomia, che sono esattamente il fulcro dell'Expo, quindi stiamo cercando di ragionare molto in sinergia per esempio col settore dell'agricoltura, quindi ogni volta che presentiamo il territorio e i suoi prodotti lo presentiamo come offerta di turismo relazionale, quindi ciò che ho detto prima si lega esattamente a un'idea di Sicilia che vogliamo far partire da Expo e però coglierne i frutti ben oltre Expo. Lei ha presentato insieme all'assessore Licalzi, diciamo, quello che è il meglio anche delle proposte turistiche siciliane, ce ne sono tante, però lei come responsabile del Teatro Massimo ha voluto indicare alcune prospettive future del teatro non solo produzione lirica ma anche teatro aperto tra virgolette, a un uso commerciale, congressuale. Sì, ho voluto indicare quello che secondo me dovrebbe essere il giusto modo di gestire, di far vivere questi spazi che sono grandi monumenti, grandi macchine che producono cultura, ma appunto anche grandi monumenti che possono essere visitati, che possono essere usate per convention, per convegni, per congressi, per tante attività diciamo commerciali che non ne sviliscono l'importanza, il prestigio, la storia e la cultura, non ne danneggiano la produzione culturale, ma fanno in modo di usarlo costantemente. Il Teatro Massimo che fa normalmente opere, concerti, balletti, è un monumento che è visitabile tutti i giorni, forse non tutti lo sanno, con un piccolo biglietto d'ingresso che però per noi vuol dire tenere aperto il teatro tutti i giorni, ma è anche utilizzabile per attività diciamo commerciali, sempre rispettandone storia ed identità. Ecco, quanto è importante questo anche nuovo turismo che ha lanciato l'assessore, questo nuovo turismo relazionale per cercare appunto di raggiungere nuove nicchie di mercato, nuovi viaggiatori. L'assessore ha dato dei messaggi molto chiari e che sono tutti forti e importanti. Raggiungere nuove nicchie di mercato per noi è fondamentale, intanto per la nostra attività ordinaria, e per questo abbiamo una programmazione che è già definita nel dettaglio nel 2016 e quasi pronta per il 2017, lavoriamo in anticipo e così possiamo attrarre turismo. Ha dato anche un altro messaggio molto bello e molto significativo che noi cogliamo certamente, l'accessibilità dei luoghi della cultura. Accessibilità è una parola che ha molte sfaccettature. Io la posso intendere a cominciare dal prezzo, che deve essere accessibile, che deve tener conto della crisi nella quale le famiglie italiane, siciliane ancora di più, si dibattono, accessibilità per le disabilità. Ecco, noi cogliamo questo invito dell'assessore Licalzi ad avere luoghi di cultura accessibili e faremo la nostra parte. Presente all'interno della nostra area espositiva anche il Ministro dei Beni Culturali e del Turismo, Dario Franceschini. Per il turismo il Sud è la vera arma, la potenza dell'Italia, che sono troppi pochi turisti internazionali che vanno sotto Roma e invece lì la bellezza è dappertutto, in Sicilia ma è dappertutto. Un progetto Expo 2015 alle porte che servirà non solo al Sud ma anche a tutto il... Stiamo lavorando per fare esattamente... riuscire a fare in modo che i turisti che arrivano a Milano per l'Expo poi vadano nel resto d'Italia a proseguire il loro viaggio, a vedere
a vedere le grandi capitali, i borghi, il mare, le isole. Puntare su un modello di turismo italiano che sia un turismo sostenibile. Il Expo sarà soltanto l'inizio di una crescita molto forte del numero di turisti internazionali che nei prossimi anni verranno in Italia. Noi dobbiamo scegliere a che modello di turismo puntare, se puntare al turismo a mordi e fuggi che consuma, passa velocemente e non approfondisce, o puntare invece su un turismo di qualità, d'eccellenza, che sceglie il nostro paese per le bellezze naturali, per il patrimonio culturale, per la qualità del cibo, per la qualità dello shopping, dell'artigianato italiano, e quindi puntare sull'eccellenza, che non vuol dire puntare su piccoli numeri, ma vuol dire puntare su grandi numeri, ma valorizzare l'Italia per quello che è. In questo modello di turismo sostenibile un investimento sui percorsi e in particolare sulle ciclabili è una delle priorità del governo e del Ministero del Turismo. Lo faremo insieme alle regioni, sapendo che significa puntare non più su fenomeni di nicchia, ma su fenomeni in crescita che porteranno presto grandi numeri dentro appunto un quadro di turismo sostenibile. Ecco, lei ha già anticipato il tema dell'Expo. Avete una qualche proiezione in merito all'aumento di presenze proprio per via dell'Expo nel 2015? Beh, ci sono dei numeri, il turismo in un momento di difficoltà è comunque uno dei fattori che dà un indicatore positivo di crescita anche nel 2014. Sapete che sono già stati venduti 8 milioni di biglietti di Expo, che si punta a raggiungere il triplo di questa cifra, gran parte dei quali provenienti da altri paesi. Mi pare che sia un gran traino. Io insisto, Expo è stata ancora sottovalutata nel nostro paese. Un po' si è cominciato a percepire l'importanza con l'incontro di sabato scorso col Presidente del Consiglio, ma Expo può essere per l'Italia quello che sono state le Olimpiadi o la capitale europea per una città, per un territorio, per un paese, cioè il momento di svolta psicologica. Se riusciremo a vedere l'Italia con gli occhi stupiti, ammirati con cui la guardano i viaggiatori degli altri paesi, forse riacquisteremo fiducia in noi stessi. Siamo intervenuti nel settore del turismo con molta determinazione, stiamo collaborando con le regioni. Io posso oggi annunciarvi che ieri il Ministro Padoan ha firmato insieme a me il tax credit sulla digitalizzazione delle strutture ricettive. Siamo il primo paese al mondo che introduce un intervento fiscale per digitalizzare le strutture ricettive. Il decreto sulla ristrutturazione delle strutture alberghiere, un altro tax credit, è pronto e andrà in conferenza unificata per il vaglio via libera definitivo la settimana prossima, il 19 di febbraio. Mi sembrano segnali che vanno in una direzione importante. Sono primi passi, ma davvero per uscire c'è bisogno di un sostegno del pubblico, ma c'è bisogno di una grande alleanza tra pubblico, privato e diversi livelli istituzionali, e è quello a cui finalmente stiamo lavorando. Ripeto, il turismo sarà uno dei settori trainanti la crescita in Italia. They were pretty smart, but you've got being right down to an art. You think you're a genius, you drive me up the wall. Nell'ambito del lancio del marchio d'aria istituito dal libero consorzio della provincia di Agrigento, che ha visto il suo primo esordio ufficiale all'interno di una prestigiosa manifestazione di livello internazionale come quella della Borsa Internazionale del Turismo di Milano, è stato istituito uno stand che ha permesso ai tanti operatori turistici la presenza alla più importante fiera del turismo italiana. L'iniziativa, particolarmente apprezzata sia dai buyers presenti che dai tanti visitatori, è servita anche per il rafforzamento delle azioni del marchio d'aria e per innalzare la qualità complessiva dell'area turistica agrigentina. Ma si è parlato anche della Valle dei Templi di Agrigento nell'ambito della conferenza stampa tenuta dall'assessore regionale ai beni culturali Antonio Purpura, che in tandem con l'assessore al turismo Licalzi hanno discusso su beni culturali e brand UNESCO, punti di forza del turismo siciliano. Agrigento è uno dei gioielli, diciamo, che rientra fra i siti UNESCO già riconosciuti. Noi puntiamo sui siti UNESCO perché ci assicurano una visibilità internazionale ampia, una reputazione forte, e però questo è soltanto, io dico, un primo passo, perché guai se pensassimo che ha avuto il riconoscimento i flussi turistici sono di là da venire, pronti a venire. In realtà dobbiamo costruire attorno ai siti UNESCO una offerta turistica di qualità, credibile, affidabile,
perché il nocciolo della questione sta esattamente tutto lì. Noi siamo già un territorio che è noto in tutto il mondo per il patrimonio storico, archeologico, culturale che ha, e purtuttavia ancora non siamo riusciti a far costruire attorno a questo patrimonio quella ricchezza che può essere legata alla sua fruizione turistica. Nello stesso tempo anche la presenza di Gioacchino Lanza Tommasi, presidente dell'Inda di Siracusa, che ha annunciato anche future collaborazioni per lo svolgimento delle rappresentazioni classiche all'interno della nostra Valle dei Templi. Da parte del sindaco di Porto Empedocle è venuta la richiesta, e anche del rappresentante della soprintendenza, di fare una delle nostri spettacoli, che sarebbe proprio le supplici, di fronte alla Concordia. Loro realizzerebbero un anfiteatro, e da parte dell'assessore beni culturali Purpura di fare un'altra serie ad Agrigento. Io credo che questo noi, il piano economico, lo presentiamo per la fine di questo mese, e si potrebbe fare naturalmente un'altra cosa, perché quando lei sta nel teatro da 6.000, poi va nel teatro di 1.000, insomma, non che cambi la scenografia, un altro deve fare, delle varianti si debbano fare, e io penso che questa cosa si fa. Positivi i dati diramati sui flussi turistici in Sicilia. Il 2014 è stato un anno positivo per il turismo in Sicilia, secondo Congiuntura Res. Nei primi 10 mesi i flussi turistici hanno registrato un incremento sia per gli arrivi, più 3,9%, sia per le presenze, più 3,1%. L'aumento più rilevante è stato a livello di turismo nazionale, con un incremento degli arrivi del 6,1% e delle presenze dell'8,4%. Il lieve aumento anche gli arrivi dall'estero, più 1,4%, mentre le presenze internazionali complessive sono calate del 2%. In uno spaccato per provincia sono aumentati i flussi in quelle di Messina, Catania, Enna, Ragusa e Agrigento, mentre sono calati a Palermo, Siracusa e Trapani. Ecco, alla BIT di Milano il sindaco di Palermo Orlando, anche insieme alla Meridiana, per presentare questo nuovo volo che parte da New York in maniera anticipata, però anche per dire che Palermo e la Sicilia, insomma, la fanno sempre da attrattori per il turismo nazionale. Per esprimere apprezzamento per questo collegamento aereo diretto tra la Sicilia e New York, tra Palermo e New York, da sindaco di Palermo, da presidente dei comuni siciliani, è una gioia poter avere questo collegamento diretto e registrare Palermo come porta d'ingresso di un movimento turistico che si fonda su una società aeroportuale che adesso ha utili di esercizio dopo 7 anni di bilancio in passivo, e che adesso collega Palermo con 60 diverse città del mondo. Sono lontani i tempi nei quali si guardava il tabellone dell'aeroporto Falcone Borsellino e c'era scritto una volta a Roma, una volta a Milano, e lì si fermava tutto. Adesso 60 città stanno nei tabelloni, e tra queste 60 città ci sta New York, con questo collegamento che noi ci auguriamo possa avere il successo che già si prevede che abbia, perché Meridiana ha confermato che non si era mai registrata su un volo e su una rotta non ancora partita una quantità così alta di prenotazioni. Ecco, però vorrei una sua analisi anche sull'importanza di Palermo per il turismo regionale, e come vede lei i nostri flussi turistici in prospettiva, in un momento di grande crisi in cui, diciamo, il punto di riferimento è l'emigrazione, i ragazzi emigrano per cercare il lavoro. Ecco, Palermo è una grande città, una grande capitale, e Palermo è una straordinaria porta d'ingresso per andare a Trapani, ad Agrigento, a Siracusa, a Catania, a Messina, a Enna, a Caltanissetta, a Ragusa. Ecco, io credo che oggi, grazie a questa attività svolta dall'aeroporto Falcone Borsellino, grazie all'impegno forte dell'amministrazione comunale, che ha messo anche lei a posto i suoi bilanci, siamo l'amministrazione comunale che ha il miglior bilancio a sud di Roma, Roma compreso, perché anche questo ci aiuta finalmente a guardare fuori dal tunnel del dissesto e a promuovere sviluppo per Palermo e per l'intera Sicilia. Lo sviluppo turistico non soltanto è bello, ma è anche conveniente. Significa occupazione, significa lavoro, significa apertura di testa, significa anche rendersi conto che i turisti non vengono soltanto per la cattedrale, il sole e il mare, vogliono trovare professionalità
e soprattutto cortesia e pulizia da parte nostra. Enzo Napoli, del staff dell'assessorato al turismo, la Sicilia dopo 2 anni di assenza ritorna alla BIT di Milano e con una valutazione, un bilancio di questa vostra presenza. Credo che il bilancio non possa che essere molto soddisfacente, perché la Sicilia ha sicuramente un brand riconosciuto nel mondo. Il punto è riuscire a fare in modo che anche il prodotto, cioè il prodotto turistico, quindi il sistema turistico locale, gli operatori, le aziende riescano a essere sul mercato con un prodotto competitivo. Occasioni come questa sono importanti perché danno la possibilità di presentare non solo l'immagine di una Sicilia che, come tutti sanno, è una terra straordinariamente accogliente e bella, ma anche di una terra che è capace di organizzare la ricettività turistica in modo efficiente e in modo competitivo. Per questo essere qui alla BIT è importante e ci pare che la soddisfazione che gli operatori presenti stanno dimostrando è la testimonianza di come sia stata giusta questa scelta di essere qui e di dare questa opportunità a tanti operatori del settore turistico in Sicilia. Ma non solo BIT, ho letto che la Sicilia sarà presente anche ad altri eventi espositivi europei. La presenza alle principali fiere del turismo a livello internazionale è preceduta, vorrei che questo fosse chiaro, da un lavoro dell'assessorato sta facendo di mettere a sistema il territorio, cioè noi non andiamo nelle vetrine internazionali per proporre la Sicilia che tutti conoscono, ma piuttosto quello di lavorare sul territorio, confezionare un prodotto che gli operatori turistici stranieri possono evidentemente trovare interessante ed essere presenti alle fiere proprio per chiudere degli accordi commerciali, che poi è il senso vero per cui si partecipa alle fiere. Gian Damiano Lombardo, operatore turistico dell'isola di Lampedusa, qui alla BIT per promuovere Lampedusa. È un'isola meravigliosa, è una perla della provincia di Agrigento, una perla della Sicilia che dovrebbe essere tutelata il più possibile e dove si dovrebbe lavorare invece per dire alle persone che quanto succede nel Mediterraneo a Lampedusa lo rappresenta come rappresenta tutte le coste, dalle isole greche alla Spagna, alla Sardegna, alla stessa Sicilia. Per cui noi siamo in fiera per determinare questo, ci avvaliamo del vostro supporto mediatico affinché certe notizie trovano posto in situazioni diverse. Oggi siamo in una fiera di turismo, oggi ci teniamo a dire che Lampedusa è uno dei posti più belli in assoluto del Mediterraneo. Crediamo di essere la punta di diamante per quello che riguarda il turismo del mare, che viene poi arricchito dalle bellezze della Sicilia, la Valle dei Templi, il Teatro Greco di Taormina, le bellezze, le infinite località che rappresentano questa straordinaria varietà di offerta turistica che noi proponiamo a chi sceglie di venire in Sicilia e a Lampedusa. Per cui io vorrei approfittare di questo momento della BIT per dire: Lampedusa è un'isola meravigliosa, non vi lasciate incantare dalle sirene dell'immigrazione che di fatto non toccano Lampedusa. È una tragedia, va vista e va rispettata per quello che è. Chi governa deve comprendere che non può lasciare libertà ai media di parlare di Lampedusa nel modo, a mio parere, aberrante, quello di voler far capire, mandare un messaggio come se la tragedia è Lampedusa. Non è vero. Lampedusa è la spiaggia dei conigli, Lampedusa sono i delfini, Lampedusa sono le balene a febbraio, Lampedusa sono il riscontro enorme che ha quest'isola nell'attrarre turista. Ecco, Lampedusa è un grande attrattore turistico e come tale va visto, come tale va difeso e come tale va promosso e pubblicizzato. That don't impress me much. Siamo con la dottoressa Martina Celestre di Router Ruralità e Territorio, che rappresenta il territorio ragusano. Perché questa presenza alla BIT e cosa offrite?
Allora, il nostro network è un network che è stato finanziato dall'Unione Europea, dall'assessorato alle risorse agricole e alimentari. Il nostro network prevede un censimento di tutte le aziende che producono o vendono, e per vendere intendiamo anche somministrazione al pubblico, di tutti i prodotti di qualità che vengono prodotti appunto all'interno della nostra provincia, la provincia di Ragusa, quali l'olio DOP Montiblei, il vino Doccheloro, il vino di OCG Cerasuolo di Vittoria, il formaggio ragusano DOP, il caciocavallo DOP, pomodorino di Pachino IGP e carota novella di Ispica IGP. Queste quindi, se voi visiterete il nostro portale www.ruter.it, avrete la possibilità di trovare tutte queste aziende che appunto abbiamo censito, che vendono o in parte o in toto i prodotti che vi ho prima elencato, e all'interno del quale avete anche la possibilità di visionare tutti i percorsi che, accorpando, mettendo insieme tutte le varie aziende, abbiamo creato. Abbiamo creato 8 itinerari nello specifico: quello del vino, dell'olio, del formaggio, della carota novella e del pomodoro pachino, abbiamo l'itinerario del biologico, quello delle RES, quindi anche come aree protette, riserve. Sono 8 ecco, in totale gli itinerari che abbiamo creato e che potrete visitare attraverso il portale, e andando anche all'interno dei comuni che sono nostri partner, quali il comune di Ispica, Santa Croce Camerina, Scicli e Modica, potrete trovare un punto informazione dove ogni turista avrà la possibilità di scaricare gli itinerari sul proprio smartphone, in quanto abbiamo creato oltre al portale anche un'app gratuita per tutti coloro che volessero visitare i nostri percorsi. Paolo Salerno, un tour operator di Trapani, e con una valutazione di questa BIT, secondo te qual è il futuro del turismo in Sicilia, tu che vivi e operi nel territorio e nel settore? La regione è tornata finalmente con uno stand, insomma non è il massimo della vita, però il fatto di per 2 anni, lo scorso anno è tornato con uno stand molto piccolo, ma per 2 anni non c'era stata. Questo è un grosso limite, perché se ci sono tutte le altre regioni tu perdi di competitività indubbiamente. Come vedi il turismo in Sicilia? Io ho letto ieri sera dei dati che danno un 3% di aumento di presenze. Ma diciamo che noi abbiamo un numero di posti letto più che sufficiente che non riusciamo ad occupare, perché c'è un discorso dei trasporti che non funziona, il discorso delle linee aeree che sono gestite male, dei voli low cost che non sono agevolati, la regione non fa una politica seria su quello che sono i trasporti, da noi ci arriva solo con i trasporti. Ed è sempre peggio, perché se noi consideriamo già di questi giorni la notizia che toglieranno la possibilità di arrivare in treno direttamente, quindi la gente deve sbarcare, prendere la valigia e prendere un mezzo navale per arrivare in Sicilia col treno, questo già la dice lunga su quello che è lo sviluppo. Io penso che gli operatori si muovono e si muovono abbastanza bene, però c'è una macchina amministrativa che non garantisce l'ordinario, questo è il problema. È una cosa che basta sentire un po' di gente, sono tutti, cioè non vogliono solo, perché qua la logica è solo dei contributi, di fare progetti europei. Sì, questo è un aspetto, ma la gente vuole normalità, vuole che le cose funzionino, la gente arriva, perché non abbiamo niente da invidiare a nessuno. Anche il comune di Santa Croce Camerina è presente qui alla BIT per una iniziativa che intende lanciare. Sì, noi siamo qua per promuovere il nostro territorio assieme ad altri 3 comuni, in modo che diamo più possibilità a chi vuole scendere in Sicilia, a chi vuole vedere le bellezze naturali della Sicilia, di confrontarsi con noi e di avere dei pacchetti già pronti, e quindi tutto quello che noi abbiamo da offrire, sia da un punto di vista culturale che da un punto di vista territoriale, del territorio. Poi volevo farvi notare che qui dietro abbiamo praticamente creato un marchio collettivo, un marchio geografico collettivo, che è l'identità, diamo un'identità ai nostri prodotti. Extra,
Positivo è il bilancio della BIT di Milano, edizione 2015. Una 3 giorni per la 35esima edizione della manifestazione milanese che ha totalizzato ben 61.781 visitatori, di cui il 60% operatori professionali. Circa 2.000 gli espositori presenti in rappresentanza di tutte le regioni italiane e di 100 paesi da tutto il mondo. Hanno incontrato in oltre 40.000 appuntamenti 1.500 offset buyer invitati da BIT, provenienti da 70 paesi esteri e il 17% italiani, ai quali si sono aggiunti oltre 1.000 buyer che, una volta accertati i loro requisiti, si sono iscritti spontaneamente al sistema di matching. Alla BIT di Milano anche uno stand particolarmente interessante, quello del Maranello Museo Ferrari. Ne parliamo con Fabio Fabri, che è appunto responsabile commerciale dell'iniziativa. Cosa offrite? Siamo qui alla BIT come Musei Ferrari per presentare un nuovo progetto che si chiama Discover Ferrari and Pavarotti Land. È un'iniziativa dove appunto Ferrari intende con i propri musei promuovere tutto il territorio e le sue eccellenze. Quindi ci sarà la possibilità appunto con 60 euro di poter visitare i 2 musei Ferrari e la casa di Pavarotti e altre eccellenze come acciaierie, caseifici, cantine e inoltre altre particolarità come l'abbazia di Nonantola dei Benedettini del 1200, il Palazzo Ducale di Sassuolo e il centro di Modena con la Ghirlandina, che è un patrimonio UNESCO. Ferrari è sempre Ferrari, nella speranza che quest'anno ci riservi risultati ottimi che da qualche anno non arrivano. Speriamo. Arassì Coimbra è la General Manager di TAP Portugal, presente qui alla BIT. Cosa offrite? Allora, noi siamo qua anche quest'anno con la celebrazione del nostro 70° anniversario, però più che altro ovviamente con i nostri incrementi. Incrementiamo un 4º volo da Milano a Lisbona e quest'anno, infatti l'anno che è appena passato, il Portogallo ha avuto uno scontro molto grande dagli italiani, abbiamo aumentato il 20%, quindi siamo molto, molto contenti di tornarci sempre alla BIT, presenza già costante. Dagli italiani c'è anche una grossa ricerca per il Brasile. Noi siamo una compagnia che ha 12 destinazioni in Brasile e quest'anno abbiamo anche aperto nuove destinazioni, Bogotà, Panama, quindi apriamo veramente le braccia all'America Latina. Ecco, un'utenza non solo gli italiani che vanno in Portogallo, ma anche una possibilità degli abitanti del Portogallo di venire anche in Italia e visitare. Certo di sì, pure i portoghesi vengono, i brasiliani vengono, americani, quindi Italia ovviamente è anche una destinazione molto ricercata, perciò che comunque riusciamo ad avere un prodotto molto forte che vendiamo sia in uscita che in entrata. Il trasporto aereo oggi è importantissimo, voi offrite anche, da quello che ho visto, delle promozioni interessanti. Infatti adesso abbiamo, fino alla fine di febbraio, abbiamo in palio una promozione di 119 euro con tutte le tasse incluse, quindi è un prezzo finale che è un prezzo molto molto buono. Martino Piccinato della Vagabondonet, sicuramente una location particolare, vediamo un furgone attrezzato, organizzato, ecco perché siete presenti alla BIT e cosa offrite? Noi facciamo viaggi in tutto il mondo, siamo un sito, è una comunità di viaggiatori indipendenti e un tour operator e i due convivono sullo stesso sito e organizziamo viaggi di gruppo dove è possibile viaggiare con persone che si conoscono prima sul sito e quindi sapere con chi si viaggia. E in questo modo creare un gruppo più amalgamato, un gruppo di persone che sicuramente farà un bellissimo viaggio. Il gradimento che avete avuto qui alla BIT di Milano con questa vostra, diciamo, questa vostra mise qui un po' particolare? Siamo semplicemente lo stand più fotografato di tutti, mi spiace ma è la verità, perché è originale, perché è vero, spontaneo, autentico. L'utenza che più, diciamo, è affezionata a voi vi segue? Persone che amano viaggiare in gruppo con altre persone, che amano conoscere veramente i posti, i luoghi e i paesi dove viaggiano, a cui piace fare viaggi un po' magari avventurosi, a contatto realmente con le persone e con i luoghi che visitano. Perché io devo scegliere il vostro network?
la particolarità dell'utente nel scegliere voi? È un viaggio normale oppure un viaggio un po' particolare? Perché prima di essere, non siamo un network, un'agenzia come le altre, diciamo, siamo prima di tutto un sito e una comunità e quindi siamo un gruppo di persone a cui piace un certo tipo di viaggio, che ha lo spirito, che è lo spirito del viaggio del vagabondo, appunto a contatto con la realtà locale, che ama viaggiare in giro per tutto il mondo, vedere posti particolari e soprattutto che ama viaggiare e condividere queste esperienze insieme a altre persone che hanno la stessa passione per il viaggio.